Grazie Esci, esci, gira, gira, gira Aggiungi un calcio Alza la guardia, Giulio Alza la guardia Testa bassa, alza la guardia Esci, esci, gira, gira, gira Non ti girare Fatta bassa, non ti girare Aggiungi un calcio Alza la guardia Gira, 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 gira Gira sempre, gira sempre Gio, gira, gira Non ti girare Non ti girare Esci, esci Alza la guardia Gio, gira, gira Gio, gira, gira Gio, gio, gio Tempo Ero, cosa a minizzi No, no, no Dove ho battito il piede No, no No, no No, no Non ti girare No, no no No, no Non ti girare Aggiungi un calcio Aggiungi un calcio Grazie. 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 Vai Giulio, con me, dai, stai tranquillo. Ok. Giano. Vai Giulio. Giulio, vai. Come che fai a... Ma già la guarda. Ok. Ok. Vai Giulio. Grazie. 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 Grazie.